L'esplosivo DJ set carosoniano di Roberto Funaro ha aperto la quattordicesima edizione del premio Carosone all'Arena Flegrea, curato nella direzione artistica da Federico Vacalebre, biografo ufficiale di Carosone, prodotto e promosso da Teta Pitteri, a cui dallo scorso anno si è unita Scabec a presentare gli artisti insieme a Gianni Simioli, anche Maria Elena Fabio e Noemi Guerrero. La canzone napoletana e quindi italiana diventa moderna con Renato Carosone e da quando l'americano di Napoli se n'è andato questa manifestazione si occupa di valorizzare il suo repertorio, non soltanto le sue canzoni più famose ma di riscoprire la sua traccia in tanti talenti. Omaggi sul palco anche a Sergio Bruni nel ventennale della morte, a Federico Salvatore, Diego Armando Maradona e Domenico Modugno, straordinaria la backing band Afro Blue che ha accompagnato agli artisti, l'emozione di Eugenio Finardi che ha ricevuto il premio da Leo Annunziata, amministratore di Scabec. Carosone ha rappresentato quello che per l'Italia, quello che Gershwin ha rappresentato per l'America, cioè noi sì ci ricordiamo Caravan Petrole e queste cose qui ma era vero bughi a livello mondiale, il bughi che aveva Carosone poteva essere guagliato ma non superato, era veramente un'Italia internazionale, una Napoli nel mondo. Sul palcoscenico dell'arena flagreale Calicà, Roberto Colilla della Maschera, Dario Sansone, Dei Foglia, Bungaro, I suono da ieri, poi è stata la volta di Dada, Mario Venuti, Luca Riello, Ciccio Merolla, Raiz e conclusione. Con Franco Ricciardi dopo vent'anni Paolo Giannacci ha ricevuto il premio che era stato assegnato al padre nel 2003. Il premio così per me è qualcosa di veramente importante, siamo in un luogo qui a Napoli ma anche in campagna dove comunque la cultura per la musica e la cultura in generale è sempre molto alta.